oh piccoli uomini io vi amo vi piace pensare che sia sempre colpa di qualcun altro per questo vi amo guardate questa donna in uno dei paesi più ricchi al mondo vuole comprare il cibo migliore a un prezzo ridicolo e lo vuole sempre più basso pomodori buoni sento quasi il caldo soffocante delle serre in cui sono stati raccolti e le arance le detesto a me dammi una mela ma amo questa arancia proprio questa qui è stata raccolta da un lavoratore sfruttato senza acqua senza casa senza dignità amo questi posti in cui tutto diventa merce e l'unico comandamento è massimizzare i profitti amo questi piccoli uomini disposti a ignorare ogni atrocità per tenere i costi bassi chi se ne frega dei piccoli onesti produttori di arance dovrebbero imparare anche loro a sfruttare i più deboli caporalato lavoro grigio lavoro nero sempre più oscuro continuate a pensare che sia sempre colpa di qualcun altro ho inventato milioni di scuse perché nessuno si sentisse colpevole ma voi non avete ancora capito che diritti umani più che diritti di altri sono doveri di tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti